Fiori che mangio, queste sono le pietre due del villaggio. Fiori che vantaggi, questo rumpito qua è un passaggio. Fiori che ammella, stai via con le ponte che amano sedia. Fiori che vantaggi, questo voglia con la nostra vita. Fiori che prometto, questo è il donto qua è il voglietto. Fiori che vantaggi, questo è il donto qua è il voglietto. Fiori che vantaggi, questo è il donto qua è il donto qua è il donto qua è il donto qua è il donto qua. Fiori che vantaggi, questo è il donto qua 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 è il donto qua. Fiori che vantaggi, questo è il donto qua è il donto qua è il donto qua è il donto qua è il donto qua. Mi raccomando che potete far giù, tranne il petardo del petardo, stassi ci siamo capiti? Fiori che vantaggi, questo è il donto qua è il donto qua è il donto qua è il donto qua. Fiori che vantaggi, questo è il donto qua è il donto qua è il donto qua è il donto qua. Fiori che vantaggi, questo è il donto qua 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 è il donto qua. Fiori che vantaggi no, vantaggi, lo adesso io qui vantaggi ma allora mi stanno la musica che vanno il donto qua è il donto qua. Guarda che questa feda è la salsa che la faccia per me è il donto qua è il donto qua. piccolari. Ma Luca, sai come erano 20 anni? E meno di allora che cosa c'è, a fare una ragazza che mi fanno trovare la tua palestra in figurella. Oh, papà, ma non so se vuoi che me l'hanno già facendo? E' la mia testa, sacchete! Che senti io che mi sono capito? Adio mio, senza te, ma io sono stato in campagna tre giorni, non alzano. Guardate, la tua gioia. Ma ragazzi, non è possibile, la mia testa non c'è ancora la testa a te spalla. Già, perché a poi quelli che non c'è ancora la testa sulle spalle non c'è una soddisfazione. Ah, ci voglio spettare? Aio! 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 Che fai? Spiegli anche la mia testa in figurella? No, c'è, ma la testa in figurella, vedete se mi c'è andata la vostra moglie. Mi moglie? Non ho sentito che ci verrà, succederà l'altra cosa. Dove vede, mi moglie, dove stai? A me di quanto c'è andato il giro dopo 10 anni, non ancora aspetta. D'accordo, non ancora esiste? Dai. Questa è dalla mannichola. Come siete per farlo, perché non sono più scherzato? Scherza, scherza, ma che devo sapere di dimostrata comunque che vedi nel giro ben in un ogro? Ringrazio te che avrebbero liberato. Ecco un'altra cosa. Sono sempre una delografo per aver saputo. E ci abbracciamola. Sono libero, tenero, indipendente e uscio E non c'ho da fare niente Ma guarda che bellezza Non c'ho niente da fa Or caccia la miseria Nientissimo da fa E rompo gli stivali A tutta quanta la città Perché C'ho niente da fa Lucantini, Lucantina Nemmeno il giorno è già volta Lucantini, Lucantina Tranquille, buona, non c'è questa Sto proprio come un papa Anzi meglio santità Perché lei gira gira Qualche volta da sgobbà Io viceversa sgobbo Solamente si me va Perché Non c'ho niente da fa Lucantini, Lucantina C'è sempre voglia della scherza Lucantini, Lucantina Ma non c'è voglia della morà Lucantini, Lucantina C'è sempre voglia della scherza Lucantini, Lucantina Ma non c'è voglia della morà Voglia della morà Passarti ma addosso Ma fammi lavorà Meno che posso Non posso perdere tempo Non c'ho niente da fa' Le va e vede, vede mezzo Fa di largo a sua maestà Arriva Lucantino Che c'ha voglia di rugà Perché C'è niente da fa' Lucantina, Lucantina Che fai? C'è piano se può sapere Lucantini, Lucantina C'è piano se può sapere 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 E al porto di un parente libero? Ah, e che cos'è il terzo? Deve sta biletta, e quindi si mette un mega ricetta. Buono, sei buono, facciamo pazienza. Torna al paese di uomo. Ah, sì, eh? Invece lui? Tu lo sai come c'è il progetto di uomo? Tanto che la crozzetta vanno, ma lo schietta a tutti i miei figli, e poi, se non era più venuta da signora, non hai sentito che mi sono lasciata convincere da te per andare bene in tre tre anni, i nostri elementi del porto. Intanto oggi non siamo! E veneti? E dormivi? Sì, dormivi! Ma da solo? Mi chiederti col vecchiazzo? E che c'è dove dormivo? Ah, lo dico a dolce! Passa su un atto! Avrà com'è la tenenza della tua? Buono, sei buono, buono. E' un fondo che ho fatto campamento per tre anni. Molto, su due vento, ora lo troviamo con la professione. Provandini, è piena l'aria di terra! Sì! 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 Sì. Sì! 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 Perché lo so è miérgo ... da più? Sì! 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 No cantini, no cantina, ma non c'è voglia di lavorare Voglia di lavorare, certe ma addosso, ma fammi lavorare meno che posso Vi vado a presentare il marido? Ah, ve lo volevo presentare, oggi mi chiede bene Senti, ma non trovi che sei presso a testo, dice che c'è attenzione di serie Lascio acceso a lui Bello sto letto, che testo è tenuto? Ma fammi capire la nuovazza Secondo te come la presenta? Non capire la domanda Ah, non capire la domanda Voglio dire, se ce l'avresti una sbagliatura a te Dio, no signore, ma posso capire il vostro massimo rispetto E questo non ci mancherebbe Però dai, no, no, non capisci Dio, no signore, voi mi pare che una donna che ci sono grandi, grossi e divertiti come voi Ti vanno a confondere con loro come me Guardate, mi metterò un po' qui, sono tutto belleroso Mezzo corpo E poi voi non mi troveri E poi come vedete? Vedrà un po' qui Ma io non ci mette A me invece pare che c'è anche il servizio Io voglio dire spesso No, che voglio dire spesso questo? No, aspetta No, aspetta No, aspetta Aglio Non ce l'ho giocato Beh, c'è un po' la leggenda No, aspetta No, aspetta Aglio E' un po' la fumetta No, e se mi piace Devi aver paginato il giorno di noi E' un po' la fumetta Beh Stavessi chiedendo qui dentro Vado a funzionare C'è perché proprio la torna No, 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 no No, no, no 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 Se andrò Non è perchè Ecco E che votare la stuggera Vi vede Quelle Ma mamma Non non Fai la stupida Stasera Di Di Tu Sì Sei Tu Tu E Più Vi Ci Ci Con Tu Più Più Noi, fai il segno che è quasi primavera. Ma non è che io dimmi per farvi dirmi, resta nel cuore mio, più malandino che c'hai. Roma, che ce ne vengono stasera. Roma, non vuoi la sopira stasera. Dammi, dammi, fammi, dite no. Sperdi tutte le stelle, più brillare le chiesa. Nascondi me la dura se non son guai. A me scorda che è quasi primavera. Tiene la mano in testa e dite no. Smozza per me dicendo, stuzzicare l'occhezza. Roma, non va la stupida stasera. Roma, non va la stupida stasera. Sperdi tutte le stelle, più brillare le chiesa. Più brillare le chiesa. Più brillare le chiesa. Non va la stupida stasera. Sperdi tutte le stelle, più brillare le chiesa. Sperdi tutte le chiesa. Sperdi tutte le chiesa. Sperdi tutte le chiesa. Grazie a tutti Grazie a tutti